Mezzi multipli di azione ed espressione. In questo blocco andremo ad esaminare i mezzi multipli di azione ed espressione. Di cosa stiamo parlando? Di fornire opzioni per l'azione fisica, di fornire opzioni per l'espressione e la comunicazione, fornire opzioni per le funzioni esecutive. Allora, prima una piccola introduzione. Per esempio, gli studenti sappiamo che differiscono nei modi in cui possono navigare in un ambiente di apprendimento ed esprimere ciò che sanno. Per esempio, gli individui con significativi problemi di movimento, per esempio paralisi cerebrale, quelli che lottano con abilità strategiche e organizzative, cioè disturbi della funzione esecutiva, quelli che hanno barriere linguistiche, per esempio la dislessia, e così via, si avvicinano ai compiti di apprendimento in modo molto diverso. Alcuni possono essere in grado di esprimersi bene nel testo scritto, ma non nel parlato e viceversa. In realtà non c'è un solo mezzo di azione ed espressione che sia ottimale per tutti gli studenti. Per questo bisogna fornire opzioni per l'azione e l'espressione. Questo è importantissimo. Poi ci sono questi studenti più avvantaggiati, diciamo, ma anche per loro è indicato, è molto utile per loro fornire multipli modi per l'azione e l'espressione. Allora, il primo blocco, fornire opzioni per l'azione fisica, cioè variare i metodi di risposta e di navigazione e ottimizzare l'accesso agli strumenti e alle tecnologie assistive. Raccomandazioni. Per esempio, ci sono applicazioni speech to text, text to speech. Io ho trovato diverse, alcune sono a pagamento, altre quasi tutte a pagamento, però altre no, e quindi potrebbe essere molto utile. Anche fornire alternative da tastiera e non bisogna fare affidamento sull'uso esclusivo del mouse. Poi bisogna fornire scorciatoie da tastiera standard. E poi bisogna evitare il reindirizzamento a un'altra pagina senza preavviso. Allora, secondo blocco, fornire opzioni per l'espressione e la comunicazione, cioè usare più mezzi di comunicazione, utilizzare più strumenti per la costruzione e la composizione, e costruire fluidità con livelli graduali di supporto per la pratica e la performance. Nello specifico possiamo tenere conto delle competenze di Moodle. Moodle permette agli educatori di creare risultati di apprendimento trasparenti per gli studenti. Gli educatori possono aggiungere le competenze ai corsi e alle attività del corso. Visualizzare un rapporto sulla ripartizione delle competenze e valutare le competenze degli studenti. Possiamo usare le molte caratteristiche standard di Moodle per incoraggiare l'interazione e la sperimentazione degli studenti. Per esempio, creare gruppi di studenti, impostare i compiti, incoraggiare la collaborazione attraverso la revisione tra pari con i workshop e permettere agli studenti di creare piani di progetto e documenti collaborativi attraverso i wiki. Bisogna anche progettare attività in modo che i risultati dell'apprendimento siano autentici, comunichino con un pubblico reale e riflettano uno scopo chiaro per i partecipanti. Poi ci sono altri strumenti per la presentazione multimodale. Io ho messo qui questi tre, però ci sono anche altri. Per esempio VoiceThread, Education, Explain Everything. Questi per esempio si possono utilizzare, sono molto indicati.
Fornire opzioni per l'espressione e la comunicazione. Qua stiamo parlando di guidare la definizione di obiettivi appropriati, di sostenere la pianificazione e lo sviluppo della strategia e migliorare la capacità di monitorare i progressi. Raccomandazioni. Per esempio, usare documenti e strumenti collaborativi online, per esempio Google Docs. E poi ci sono organizzatori grafici digitali come Red Write Think Story Map, Graphic Map, My Study Bar, Cast Shen Writer. In definitiva, per l'azione e l'espressione, gli insegnanti dovrebbero stabilire degli obiettivi con gli studenti, far loro completare una tabella con i risultati che vogliono raggiungere e che vogliono imparare alla fine della classe o dell'attività. Bisogna includere qualche forma di monitoraggio dei progressi in modo che gli studenti possano praticare più autoregolazione e autovalutazione. Creare diverse attività per le valutazioni, cercare di non lasciare le valutazioni alla fine. Questo è importante. Includere valutazioni o punti di controllo delle conoscenze in momenti diversi durante le sessioni, in modo che possano mettere in pratica i nuovi concetti prima di passare ad un nuovo argomento. Questa strategia promuove anche lo scaffolding, che aiuterà gli studenti a costruire una solida base di conoscenza prima di progredire verso argomenti più complessi.